Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Vediamo se Stefania ci ha preparato qualcosa con uno dei suoi amichetti. Ciao Mario e ciao a tutti, buona domenica! Ciao, buona domenica! Oggi c'è qui con me il Braghetto Dino che ha imparato una nuova canzoncina per tutti i bimbi. Come si chiama questa canzoncina? Eh, mi chiamo Dino! Eh, no scusa, volevo dire mi chiamo Lola! Bene, mi chiamo Lola, ascoltiamola! Mi chiamo Lola e sono sagnola per imparare l'italiano vado a scuola. La mia amina è parigina, il mio papà è imperatore della Cina. Le mie sorelle sono tutte belle, sanno giocare con i noi delle stelle. Le mie cugine sono regine, il mio papà è della Cina, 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 Coccodel. Bravissimo, che bella canzoncina! Bene, questa era Mi chiamo Lola, cantata da Dino il Draghetto. Sì sì, ciao a tutti, alla prossima! Al prossimo video, ciao bimbi! Ma che bello! Ciao Dino e ciao Stefania! Buona domenica a tutti anche da parte mia, ci vediamo la prossima settimana. Ciao ciao! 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 Ciao!